Penso che siamo tutti d'accordo sul fatto che nel mondo ci siano capaci ed incapaci, fessi e intelligenti, e anche in Sicilia ci sono i fessi e i furbacchioni con qualche differenza dal resto del pianeta. Sperto in Sicilia non è sinonimo di intelligenza, bensì di malantinaria. E' sperto dunque chi passa con il rosso, chi non dà la precedenza a destra o chi cerca di passare per primo alla posta. Fissa in Sicilia non è infatti sinonimo di incapacità, anzi il fesso siciliano è capace, onesto e arriva puntuale al lavoro, incarna insomma la persona che aderisce alle regole della civile convivenza, ma che tante volte paga sulla propria pelle, colpe di cui non è assolutamente responsabile. A conferma di ciò riporto quando ha scritto Gesualdo Bufalino, vi è la Sicilia babba, cioè mite, fino a sembrare stupida, vi è una Sicilia sperta, cioè furba, dedita alle più utilitarie pratiche della violenza e della frode. Andiamo bene!